Di Olindo bisognerebbe stare qui una sera, perché se si comincia a darci la molla, come genò, è vera, andrei a compagni che fa eris, drrr, gli vengono di ricliate perché hai in maniera i compagni di Bursolini e le compagni di Amen. Ora io di Olindo Verini vi dirò tre trittici, Bagdiali vi dirà una poesia, vi dirò, anzi è una qualche cosa di Talanti che merita un cenno anche quello. La prima è di tipico ambiente ravenate, molti conosceranno, titolata La Gita Morena. L'ho, l'ha da fessa veca la mattina, me, Tugnati, Cassio, Cimbro e Gustine, tutti buoni amici, andiamo a Marelli in Zardinire, per mani e brudetti, di la spiaggia, appaliamo la buon frena, e poi a stiremo dritto un bel tocchetto, d'acqua, d'la merda, di sapienza scena, che apparemmo il tempo pulco, con buon rispetto. Ma dopo, amol, am la sovesta brotta, che che diria che n'era stop ancora, ispite, non ho da niente a fare la lotta, e tu ne ha, un chapè la traditore di Dride Colle, e un testo a testa sotto, come faccio bene, che comitè me adora. dopo, a spettando il burdel, andiamo qui, e in che metto il capsemmo e da maniè, so la tavolata di listerì, sì signora, a giugesso ma tagliere, e poi maniè sono come che c'è robì, ma è brudetto da tanti impivare, che con la ciòpa d'ora in Pesce Madrid, e us fai la voia brider, e scartè, tu ne ha, e scampè il bacco non randean, e poi, per se divertili con la padrona, e stai a cermentir con il cortean, un casllo, inundè per tutta la persona, agustinè, i brugè il capè al, e a me, imitè dos trons in tajacò, dopo, a una massa d'esquiltà di questa manida, in cui mancava poco a lei e a mario, a decidessi un doca d'andevì, con del scai, con cinquegnacca la pira, a cantessi un senso, di quella pira, arrugessi un abbasso la monarchia, e perciumpi la festa, perciumpi, pugnà, e busbide la sardiniera, mostin barriere, in vesti d'andepia, o s'ammolet carere, di cantessi un, che il doca d'andevì, agli torna la mano, basta, l'am definì che servutessi un, fatapù, amòli un tecancià, che servessi un d'andevì, most divertessi un. Grazie.